bentornati esatto portogallo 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 anche se c'è scritto italia no è sì che si dispera ci disperiamo sì io la vedo sempre dentro devo cambiare l'occhiato sì ma grande amore nostro dove stas vena che manda porca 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 gol è fuori gioco è fuori gioco io sto così ti trasmettono energia guardalo bravo adesso mi raccomando fu cross verde a in basso verso finita cosa sta dicendo non lo so subito in usi di subito in su gaga lady gaga bravo vai a ball vai a mano veloce dai muoviti però tira tira bello cross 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 lo ha dato la Douglas robi basta un dicettino lungo il leggero fuori gioco fuori gioco vi ho lasciato entrare mettiamoci che te lo sbagliando risticiamo nove alta in tempo dai dobbiamo registri più conferono mi ha aggiunto ammon pai vai su pai a verano Non fare autogol però Bravo No ho fatto la cavolata Ah Ho cambiato ma pensavo Che avesse già passato Suavutigna Suavutigna Ma che dallo Y Y Eh ma fallo Gli ha fatto Una placcata lì Vai Su su Spara Spara Vai prendilo Vai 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 No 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 Sì ma Luca Spara Pensavo rigore Tira su Gli stavo dicendo Non c'è su nessuno Dai E poi Vai vai Massaggio filtrante Ora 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 Tira Dai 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 Questa chiesa adesso Ma cosa è successo Ci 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 No Ma no Madonna Madonna Ma che partita Che partita C'è offerta Molto Vai, corri, corri, va beh Vai, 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 vai Vai, tira, tira GOOOOOOOL Mi sono spaventato per un attimo Ok, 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 ok Ok, ok Eh, questa qua è una bella fatta una parata Fantastico Fantastico Eccola lì Tragete Oh, lì Quindi diciamoli, bravi Vai, vai Amen Amen, amen Fantastico Ma che tiro, che tiro Te va che Trac, tic Ed entro Eh, che cavolo Dopo tre tiri di testa Nessuno è entrato Se ne va, se ne va Esce E vincono per... Ritiro Oggi Oggi Si sono ritirati Si Oh, ragazzi Siamo passati Sì, siamo passati in divisione 8 Così La, la gioia 9 Oppala Adesso Si va per il titolo Per il titolo Per il titolo Si va per il titolo A coppettina A coppettina Ragazzi Vinceremo il titolo Siamo noi Ciao Ciao Ciao